Oggi il nostro viaggio ci porta in Friuli Venezia Giulia, in uno dei borghi più belli d'Italia. Fagagna è un piccolo gioiello incastonato tra le colline friulane e il suo borgo medievale si inerpica proprio su una di queste colline, dove un dedalo di stradine, case in pietra e balconi fioriti narrano storie di un passato contadino. Qui la cicogna è di casa, un simbolo di prosperità che spiega le sue ali nel cielo limpido. Appena fuori dal centro storico, a soli 10 km da Udine, i camperisti possono sostare al campeggio Borgo Terra Village, molto tranquillo e immerso nel verde, dove trovare tutti i servizi, compreso barbecue e noleggio biciclette. Ma per chi non volesse pernotare in campeggio, può usare la vicina area di sosta camper, che ha solo 6 posti, ma è tranquilla e si possono usare gratuitamente acqua ed elettricità. L'area di sosta è vicina al parco del Chiastenar, un'oasi verde di 50.000 metri quadrati, dove la natura regna sovrana. Qui il tempo sembra fermarsi e passeggiare lungo i sentieri o sedersi su una panchina all'ombra di alberi secolari è suggestivo e rilassante. Il nome Chiastenar deriva proprio dai castagni e il canto degli uccellini completa un quadro idilliaco. Gli abitanti amano ritrovarsi e portare i bambini al parco giochi, dove si respira aria pura e si gode della bellezza incontaminata della natura. Un piccolo sentiero ci accompagna fuori dal parco verso il centro storico e le mura medievali, ancora ben conservate, ci introduce al passato storico del borgo. Da qui si possono seguire diversi percorsi ben segnalati per raggiungere i tesori nascosti di Fagagna. Percorrendo con calma le strette vie acciottolate, tra antiche muraglie in pietra, si respira l'aria autentica di un paese che ha saputo conservare la sua identità. E già si vede in lontananza la nostra meta, la torre simbolo di Fagagna, domina dall'alto tutto il paese. Dalla sommità della collina una vista spettacolare si apre davanti ai nostri occhi e in giornate particolarmente limpide lo sguardo può raggiungere anche il mare. Dell'antico castello costruito nel 983 a difesa del territorio e appartenuto alla chiesa di Aquileia rimangono solo questi pochi resti, che hanno resistito a diverse guerre e terremoti. Ma poco distante svetta alta la torre dell'orologio, molto più recente e visibile da ogni angolo di Fagagna, che affianca la chiesetta San Michele. E per chi volesse gustare i piatti tipici friulani, il ristorante San Michele, che fu osteria al castello, è una tappa imperdibile, perché frico e schiarsons conquisteranno il vostro palato. Riprendiamo la strada in discesa tra case in pietra abilmente restaurate e conservate, da un passato ricco di tradizioni a cui non si vuole rinunciare. Uno straordinario segno del passato è Porta Sinagoga, unico ingresso rimasto dell'antico castello. È composta da 2 archi, uno dei quali del 1300, testimonianza di una comunità ebraica a Fagagna.
In questo piccolo borgo si contano diverse chiese, ma la parrocchiale di San Giacomo è forse il più importante luogo di culto per la comunità. Costruita nel XIV secolo, ha subito enormi danni per guerre e terremoti, ma è stata poi ricostruita e oggi custodisce ancora affreschi di pregio, come l'Ultima Cena e l'Adorazione dei Magi, ma anche altre tele del 1500 molto interessanti. Il soffitto è decorato con affreschi fra stucchi bianchi, che abbelliscono ulteriormente la navata centrale. Le case del centro storico sono state restaurate dopo il terremoto del 1976, come Piazza Unità d'Italia, che ospita ogni anno l'evento più importante e longevo della sagra del paese. La Corsa degli Asini si tiene ogni anno dal 6 settembre 1891, proprio su questa piazza, transennata e trasformata in un circuito, dove gli asini in gara corrono trainando un carretto guidato da un fantino non professionista per ottenere l'ambito primo premio. Il municipio domina un lato della piazza e al pian terreno l'Infopoint è un punto di riferimento per chi desidera informazioni relative a tutto ciò che Fagagna e i suoi dintorni offrono ai visitatori. Dalla piazza, in 10 minuti a piedi, si raggiunge Chiese Coccel. È un museo della vita contadina ospitato in una casa rurale del 1600, che prende il nome dalla famiglia che l'ha abitata per molti anni. È una casa colonica friulana che permette di fare un viaggio nel tempo, un'immersione unica nella vita quotidiana di una famiglia friulana d'altri tempi. L'esposizione inizia dall'Aia, che insieme alla stalla erano i luoghi per il ricovero degli animali, che i proprietari accudivano in modo molto scrupoloso. Questa qua è la capretta amica di tutti. È la mascotte. Varcando la soglia di casa si viene catapultati in un mondo di semplicità e ingegno, che si riconosce negli oggetti di uso quotidiano esposti in cucina. Ma il cuore della casa era il fogolar, attorno al quale la sera erano soliti ritrovarsi per raccontarsi storie tramandate da generazioni. L'attività giornaliera prevedeva anche la manutenzione delle attrezzature, e così la Farie, il laboratorio del fabbro, è uno degli spazi espositivi da non perdere. Qui ogni oggetto è testimonianza di gioie e fatiche, di una vita scandita tra i ritmi della natura e del lavoro. Ma non si può lasciare Fagagna senza aver visitato l'Oasi dei Quadris, a circa 5 km dal centro, raggiungibile anche in camper grazie ad un comodo parcheggio. Il nome Quadris identifica una zona umida e questa oasi si è rivelata un habitat perfetto per le cicogne che possono nidificare senza essere disturbate. Già dagli anni '80 sono stati costruiti alti supporti adatti per permettere alle cicogne di costruire il loro nido in primavera, tra marzo e giugno. Questi animali sono liberi di andare e venire a loro piacimento, in un ecosistema aperto e dinamico che si può visitare all'interno, ma anche fermarsi fuori ad ammirare le cicogne volare è un'emozione unica.
La pieve di Santa Maria Assunta esisteva già nel XIV secolo e dalla sommità di questa collina domina il borgo di Fagagna, un luogo speciale dove l'uomo e la natura convivono in armonia. Qui il tempo scorre preservando i ricordi e le tradizioni del passato e noi assaporiamo il silenzio e il panorama che si apre sulla vallata e pensiamo che questo piccolo tesoro nel cuore del Friuli aspetta solo di essere visitato.